Ecco a voi il leggendario eroe della foresta di Sherwood, Robin Hood, con la sua banda di allegri fuorilegge. Il suo motto è rubare ai ricchi per dare ai poveri. Non perdete questo classico di Walt Disney, ricco di avventure e di emozioni. Robin Hood, un'avventura che è già leggenda.